alto e splendo, luna piena. Sei soddisfatta? Molto, molto, molto soddisfatta. È stata una bella sessione quella in studio, Sì, abbiamo sì. fatto un bel lavoro, anch'io sono molto contento di Rieta. Io direi che il sound è perfetto, dobbiamo passare a un altro aspetto al quale io tengo tantissimo, Ah, sì? quello dei visual. Ah, del video, tu parli sempre straniero, non lo so. Va bene, del video. Sì, è del video, bravissima, perché anche l'occhio vuole la sua parte. Certo. E quindi io, dopo aver fatto un po' di studio sulla tua discografia, ho fatto anche uno studio sui tuoi look. Sì? E ho creato un mood board. Una presentazione. Ah, Vieni. ecco, guarda, qui ero a Sanremo, il mio primo Sanremo. Questo è il tuo primo Sanremo. Sì, cantavo Io ti dirò di più. E la prima serata mi hanno messo sul mio caschetto un chignon posticcio, no? A un certo punto, mentre dicevo io ti darò di più, lo chignon è andato giù e allora io dovevo stare così perché sennò mi sarebbe caduto. No? Qualcuno se n'è accorto? Sì, il parrucchiere sì, Il anche parrucchiere? mia madre se n'è accorta. E invece questo? Questo qui è stata scattata al Carnegie Hall di New York e come vedi c'è Osvaldo che mi osserva se sono vestita perfettamente per salire su quel palco molto importante. Questa foto io l'ho scelta perché mi ha colpito proprio il vestito, Sì. anche se in bianco e nero comunque lo vedevo bello luccicoso e ho detto Sì. questo potrebbe essere un buono spunto. Lo sai che adesso mi piacciono le paillette, no? Mi piace essere brillante. La voce melodica di Orietta e il beat potente della mia crew a me suona bene. E a voi? Che bei che bella colori! sorpresa. Sono riuscito ad Wow. ottenere le chiavi della sartoria di X Non è che le hai rubate, eh? Oh, ma qui c'è i serpenti! Dolori e serpenti è meglio di no. Questo sembra un raviolo. È un raviolo cinese, se non erro. Mi dona il colore. Se ci facciamo dare una stiratina, secondo me questo qui va bene. Ti Poi piace a riprende te? anche un po' il tema, no? La luna, le stelle. Eh. Abbiamo trovato l'abito perfetto per Orietta. Fatto ovviamente in paillette. Orietta, però devo dire che questo outfit abbiamo fatto la scelta giusta. Sì, è guarda, bellissimo. questi sono i miei colori preferiti. Ah sì? Il viola e Sì. l'arancione? No, questo è lilla, non è viola. Scusami, questo è il lilla. Lilla è il suo colore preferito insieme all'arancione, quindi direi che abbiamo fatto centro in pieno. Il completo mi è piaciuto talmente tanto che se ne è fatto fare un altro uguale, così faremo le gemelle Kessler. Ah, guarda, questo verde pisello, pistacchio come lo vuoi tu. Questo sarà il nostro set per oggi. Sì. Faremo uno shooting fotografico insieme e poi faremo un contenuto video. Bello. Però io ho una Prontissima. sorpresa per te. Ah sì? Eh sì, abbiamo la copertina Oh, ma che del meraviglia! singolo. Ma tutte le cose che piacciono a me. Eh sì, questi sono tutti gli oggetti che ho visto a casa tua, dalle acquasantiere È ai vero, quadri, sì, alle al gatto conchiglie. Gigi. Al gatto Gigi. Abbiamo fatto una copertina un po' psichedelica, no? Molto colorata, che ricorda un po' il mondo di Jimi Hendrix e Flume, però ci sono le acquasantiere, ci sono le bambole, i crocifissi, c'è tutto il mondo fantastico di Orietta, l'abbiamo messo in una copertina. Il titolo rimane Luna piena. Ah, bravissima, l'hai notata allora? Sì. È proprio luna piena, sai, tra tutte le proposte che abbiamo ricevuto ci sembrava il titolo più immediato e anche che raccoglieva tutto il nostro mondo. Piace molto anche a me. quel Ti titolo. piace? Molto. Quindi lo battezziamo? Lo battezziamo. Luna piena sì, allora. La copertina del singolo di Luna piena è bellissima, ci sono tantissimi particolari che mi riguardano. Forse qualche particolare mancherà, ma lo metteremo nell'altro lato della luna. Sta arrivando Roberto Graziano Moro, che è un mio fotografo di fiducia. Io con lui ho girato il mondo, sono stato pure in Africa e gli ho chiesto se veniva a farci degli scatti belli. Bene, mi farà andare via tutte le rughe. Mai mi sarei detto in vita mia in una carriera che avrei fatto uno shooting insieme ad Orietta. Prossimo giro calendario. Strike a pose. Con Manuelito è sempre tutto divertente. Io in tutte queste puntate mi sono solo che divertita. Allora Orietta, siamo Sì? pieni di foto, adesso è arrivato il momento di fare il contenuto video. Prontissima. Sei prontissima? Sì. Ti farò volare in un mondo futuristico, un universo colorato. Di colore qui c'è solo il verde. Devi usare l'immaginazione, perché faremo comparire digitalmente tutto quello che vuoi. Dove vorresti essere adesso? A Las Vegas. Wow, che bello. Bello, eh? Il tuo animale preferito? Il micio, il gatto. micio? Gigi. Ok, mettiti così. Dai, io ho un po' paura, eh. Sei pronta? Sì. Perché ti porto a volare. Che bello. Oggi abbiamo parlato di visual.
Allora, visto si parla di grafica, di elettronica, insomma, di effetti che ci saranno nel video. Grazie alla tecnologia che mi circonda e questo bellissimo green screen sono riuscito finalmente a far volare Orietta. Io mi aspetto tutto e di più, perché qui non si sa mai, quindi... Mi Ok. raccomando, dai il meglio di te. Cercherò Cercherò. di non deluderti. Via con la musica. Pensi che io stia per aspettare. Da Orietta ho imparato che la passione deve essere la benzina del tuo motore personale. Lei si è dimostrata un'artista gigantesca in studio. Io sono in hype pieno anche perché sono curioso di vedere la reazione del pubblico. Noi abbiamo realizzato un missile pronti per partire sulla Luna. Speriamo di far volare tutti gli ascoltatori. Posso dire adesso che questo Sound Bueno l'abbiamo trovato, più bueno di così non si può. Splendo, luna piena. Stop! Mi piace? Perfetta! Grazie Orietta, Manuelito. eccellente! La canzone è stupenda, grazie. Bravissima!